Svegliatevi dal sonno, ubriaconi, che giunta è per voi la gran cuccagna, si mangerà di foglie e di piccioni, e verdi vin che vien dalla campagna. Grazie a tutti. Svegliatevi dal sonno, ubriaconi, che giunta è per voi la gran cuccagna. Pep, oh Pep, hai sentito che hai cantato a cagare e ora danza, ho sto cadendo a cagare la vigna. Oh Pep, ti dai una mossa? Oh Matilde, ecco i cagli, minciullici, mica sono sordo. Mort, che occia vien da fare, vien da già pure la stalla e i cunili, e poi tocca giù la vigna, hai capito o no? Oh gente, tu hai svegliato? E non c'è più una guazza, è una bandegna. Hai sentito, Pep? Ho sentito a Rut là, ad essere arrivati fuorchiella. C'erano arrivati, e ne ne direi ora. Ai, conosci quei quanti anni arrivi, senti via, roba qua via. Hoppe, qua c'hai la tosse. Eh, la mullichina. Non c'è avrei la bronchietta. No. Vedo pure anni, perché c'è avrei il mutuo da finire a pagare. Ci pensano i fiocci, no? Mmm, allora mannico. La vendemmia è arrivata, nella vigna si andrà. Quanta uva dorata, e profumata, si raccoglierà. Sotto il sole d'ottobre, vendemmiare si andrà. Quando appena la lebbia, pian piano nel cielo, poi s'alzerà. Vieni anche tu, insieme a noi. Oh, Pior! Ti svegli? A stona storma! Gli appi foro da clacuccia, tu muoi! Oh! Non ci svegliamo mai. Madre! Oh, buongiorno, gente! Ah, buongiorno! Buongiorno! Ah, buongiorno! Buongiorno, Gì! Buongiorno! Siamo a posto? Eh, siamo a posto. Peppe? Sì, Peppe! Sai che la calandra che ha fatto ieri sera! Ecco, ha bevuto anche ieri sera, sembri accaduto il ciampotto. E mica mi soccorre. Quando sono nato dormiva. Ma, saranno, il dottor sai cosa ha detto? Gli ha detto che c'è il petto finito. Ma se muore, mi importa proprio niente. Morto il Papa, se ne fa un altro. Io sopperti raggiuntare. Che cosa vuoi fare? Qua ha fatto il Papa! Qua ha fatto il Papa! Ecco! È arrivato! Sì, è svegliato! Sì, è svegliato! Sì, è svegliato! Aspetta chi? Appoggia, appoggia pure! Ah, beh! Oh, gente, buongiorno, eh! Buongiorno, Mario! Eh, no, vuoi dire, guarda che ora è! Le sole alte! Eh, adesso arriva con bravo, ma deve dire, guarda che ora è il petto finito. Chi è, carico? Oh, è un petto finito! E' trovata la strada! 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 Quanta uva dorata e profumata si raccoglierà sotto il sole d'ottobre Che anche il piano è già andata! Hanno penare via piano nel cielo Oh, donna! Tutto qui? Ma non è mai qualcuno che farà qualcosa di mangiare? Dopo, provova, prima chi è in cima? No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Forza! Forza! Questa è riempita questa cassa sempre! Buon avventamento! Buon buttato su! Ci metteremo un po' di struppa! Allora buttalo su! Struppa, buttate su! Forza! Buon avventamento! Buon avventamento! Fli! Sì, è una... Slega! Ops! Dio, va! Dio, va! Dio, vieni a me! E' più trasporto! E' più trasporto! Dai, carca di a! Oh! Poi un'altra casa, no lì? Poi un'altra! Poi un po' che porta! Tutta sua, tutta sua appena infatti. Sempre più bene. Vai cosa? Via. Più bene? No, c'è un passo. Aspetta, aspetta. Aspetta, aspetta. Aspetta, aspetta. Vai. È bello e pieno ormai? Non è tanto buona madre. Lo bella girata tutta lì, lo bella girata. Eh, se è tornato a te per la idea. Guarda un po' si stagna. Guarda, guarda, c'è un po' lì. Vieni. Oh, basta. Un po' lì, un po' lì sotto. Peppe. Una madonna che non si è mai stufi. Ti riuscita a letto io stasera. A letto? A letto, sì. Ma prima vorremmo mangiare qualcuno. Ah, va là. Portano, metto le punti. Eh. Eh, non ti scappi. Non ti vuoi entrare a capire. Noi, no. Non ti vuoi entrare a capire. Ma questo profumo. Quei, cunile. Ah, adesso. Ho cucinato tutta stamattina, dato che ho questa gamba gioccia. Ho fatto vent'op di macaroni e cunile sal e patate, lo va bene? Oh, si venga. E che fuori. Facciamo la stella. Dammi una goccia d'acqua, va. Facciamo la stella. Da un po' a Maria, gliela la cosa. La vicino. La vicino. Grazie a tutti. non c'è una guccia perché sennò io ti penso sulla pezza e adesso la mangiava va bene o stia pezza è una noi proprio brava per cucinare guarda la roba che ha fatto eh è buona se non c'era è buono questo scuro ma cosa pensa qui dentro io? e vorrei veda mangati raggiù che la roba c'è c'è una buonanza e l'ha fatta avanzare per piacere muovere il lembo è una coca da ridi la fai viva la foglia ah, a cosa fare? sto facendo è tutto a morire è il risultato in nord che bella è il vino, dai a stup è il negro antico eh è il negro antico eh è nato la damigiana la damigiana è solo non ho dato ma qui sul paese e non so come ci andiamo a fare come te lo fai? è San Martino San Martino? sì sì il dicembre era giù da Morello ma era incomincia stasera davvero? allora cos'è calma? dammi una donatina e ci soccano questa sì che è una bella idea mi raccomando se non è nato la damigiana loro portano giù a casa non mi ha nervoso pensa sempre bene pensa sempre malissimo tanto fa bene lo sai no? dai Jim prima partiti per me dai Orchella Jim intanto per non sbagliare pia un fiasco che si impone sub la salita si gioca la bocca e dà una noiata te l'hai capito noiata oh nini se può morire ma a me non importa niente morto un papa se ne fa niente dallas dalle dalle ec template Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.